No, no, arriviamo sempre al mare, prima di Barcellone, poi andiamo a Barcellone e da guarda Loli, bravo Lella, bravo Lella, dai dai, che ruolo grande, ciao Marco, ciao Marco, no, per cazzo, quando vieni, quando vieni, vieni giù, occio, attenzione ragazzi, no, abbiamo perso, cazzo, abbiamo pareggiato, all'ultimo minuto ho messo dentro il Calle, ho messo bravo Lella, per il resto, dai, chiudi, attenzione, attenzione, attenzione così, no, no, bravi, ok, cazzo, dai Dominic, per fortuna c'era Arduvini dentro, no, vale calmo, fai gioco, Davi Dominic? Davi Dominic? la borsa la palla andiamo a fare uno contro uno in aria guardate bravo Lella dai dai smu però uomo dietro uff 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 ottimo dai c'è mi spiace no che è abituato a vedere che ti vuole bravo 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 Grazie a tutti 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 Amaglia Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti